Circa dieci anni fa Salutavo la Serea Non è finita qui Il tribunale ci manda Ora che sono qua Lo scudetto voglio sognar Facci con la polizia Superiamo i nostri polizia Che bella vita è Voglio viverla insieme a te Facci con la polizia Superiamo i nostri polizia Che bella vita è Voglio viverla insieme a te Salute la polizia Salute la polizia Salute la polizia Grazie a tutti Grazie a tutti